25 maggio 2020 è la data spartiacque dell'indagine sul caporalato condotta dai carabinieri di Cittadella e del gruppo Tutela del Lavoro di Venezia. Gli 11 pakistani raccolti per strada dopo essere stati picchiati selvaggiamente per essersi rivolti al sindacato nel tentativo di rivendicare i loro diritti raccontano, parlano. Quasi nessuno conosce l'italiano, ma li vince la forza della disperazione dopo mesi che il procuratore della Repubblica di Padova, Antonino Cappelleri, definisce così. Le condizioni possiamo chiamarle genericamente di semischiavitù, in sostanza 12 ore di lavoro e anche lavoro festivo e poi alloggio ammassato in case procurate e sorvegliate dalle persone pakistane. Minacce dirette ai lavoratori, minacce alle famiglie in Pakistan per uomini costretti a pagare il loro misero alloggio e a consegnare ai loro sfruttatori buona parte dello stipendio prelevato dagli sfruttatori direttamente attraverso i loro bancomat. Addetti che lavoravano all'interno di Grafica Veneta in appalto con un regolare contratto tra la BM Services SAS di proprietà di padre e figlio di origine pakistana ma cittadini italiani e l'azienda di Tre Baseleghe. Ai domiciliari anche i due manager dell'azienda, Giorgio Bertan, quarantenne, amministratore delegato, e Giampaolo Pinton, responsabile dell'area tecnica. Una posizione la loro che sarebbe aggravata dalle intercettazioni della polizia giudiziaria riportate nell'ordinanza di custodia cautelare, intercettazioni dalle quali emergerebbe la piena consapevolezza di quanto stava accadendo e il tentativo di depistare le indagini. 11 le persone raggiunte da ordinanza di custodia cautelare, 2 da provvedimenti minori, un'indagine che pone sul tavolo molte questioni. Oltre alla tutela dei diritti del lavoratore, la tutela dei diritti alla persona, alla dignità della persona, si tutela anche il tessuto economico, perché è chiaro che lo sfruttamento della manodopera in regime di caporalato consente alle aziende di guadagnare sul costo della manodopera.